Grazie Allora, voglio aprirmi, mettermi a nudo Raccontarvi il fracasso del mio cuore Sembra il titolo uno di quei film romantici, no? Che poi finiscono sempre male Dentro ognuno di noi risuona un caos di voci Alcune ci fanno sentire insicuri, altre invincibili Alcune non ci danno risposte, altre ci confondono E poi c'è una voce che ti dice quella verità Che capiremo solo dopo Sì, che poi l'amore arriva da solo Eh sì, arriva solo soletto È inutile andarsela a cercare, vestirsi da Indiana Jones Andiamo alla ricerca dell'amore introvabile, no? L'amore arriva da solo E non si palesa quando lo cerchi Un bel giorno ti accorgi che hai sempre stato lì Dietro l'angolo, zitto zitto, che ti fissava Sì, era proprio lì Proprio quella persona che nonostante Facesse stare bene Cercavi di allontanarla Non perdiamo tempo a cercare qualcosa che non ha senso O a trattenere qualcuno che non ci fa stare bene Perché alla fine quello che conta di più È stare bene È stare bene E noi meritiamo di stare bene Grazie Grazie Grazie